Siii jee la Juventus sta stravazzando il sosthone 24 0 ha cautelato ha preso Juventus 4 1000... Juventus 4 1000... i desistori 110 gol segniati dalla Juventus in totale nella statologia La quarta doppietta, la quarta, la quarta doppietta, consecutiva, guarda, io, povero diavolo, che pena mi fai, vederti soffrire, che goduria mi fai, e vinceremo la nostra quarta coppa consecutiva, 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 consecutiva. Ah, biancone, biancone, lisi, i biancone siamo noi. La quarta mattina è giocata a Brista, ho avuto due squadre, ma Gigi Buffon è stato straordinario, è stato straordinario, Gigi Buffon è stato straordinario, Gigi Buffon, in due reti, Donnarumma un po', ci ha messo in su, e queste sarebbero le reti di Buffon, ma di Buffon ce n'è uno solo nel mondo, e ce l'abbiamo noi, e non ce ne sarà nessuno, di come Gigi, Gigi numero uno, Gigi numero uno, Gigi numero uno, Gigi numero uno, sta per entrare anche il principino, il principino, e uscirà a piani, che è Juventus, che è Juventus, la quarta consecutiva, la quarta consecutiva, la quarta consecutiva, non ci posso credere, la quarta consecutiva, la quarta del Milan, la quarta del Milan, la quarta del Milan, la quarta del Milan, 4 e 0, e 4 sono le coppe d'aria, 7 sono gli scudetti, ma quarta è forte questa scuola, quarta è forte questa scuola, quarta è forte questa scuola, è entrato in questo senso il principino, la quarta è forte questa scuola, è troppo, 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 troppo forte questa scuola, non ci posso fare niente il primo amore mi ha perso a scuola ti amo Juve ti amo Juve ti amo ti amo ti amo Juve ti amo Juve ti amo Juve e poi dopo ci sentiremo la grandissima e stupenda Simona Rinaldi su Rai1 per guardarci la promozione premazione che purtroppo non posso mettere in diretta che se no mi cliccano il canale ma ci vedremo la fin Juve Juventus 17 voto in finale di Coppa Italia è 13 vinte è 13 vinte è 13 vinte abbiamo battuto i record su record abbiamo battuto i nostri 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 record e si e si e si e la juve è qualcosa di più se ne è meglio e più ce ne è meglio e la juve che vince solo sempre se è la juve che non ce ne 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 è la juve ti amo juve ti amo juve ti amo juve e dopo di nuovo in diretta dallo Stadio Olimpico di Roma